Il sinistro è una magia! Quella di Suso! Palla di ritorno, Suso! Ancora Suso! Il magic moment dello sprint! Un tiro a Suso! Il vantaggio del Milan! Il gol di Suso! 1-0 in favore! 1-0 in favore! 1-0 in favore! 2-0 in favore! 2-0 in favore! 3-0 in favore! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mancino, Suso, 1-0 via. Suso, il gol del pareggio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.